Di Carlo Betocchi, Il dormente Io mi destai con un profondo ricordo del mio sonno. Dalla mia veglia guardavo il mio corpo dormiente. Era giorno, era un chiaro giorno silente. Quando le sere d'estate esalan profumate tenebre sul fiume, un uomo giace sopra la riva, addormentato dal suono dell'onda viva. Passano, sopra il suo viso, l'ombre del paradiso lunare. Tra i flessuosi salici e il lieve vento, celano gridi amorosi l'erbe d'argento. Vento e prati, fluttuando, muoiono con un blando fiotto. E là, presso il suo corpo, come a un'isola viva, da un mare languido e smorto, il flutto arriva. Presso il suo corpo si rompe quell'ineffabil fonte e il suo respiro leggero di creatura che dorme scioglie nell'etereo cielo azzurre forme.